Ti farei male i piedi a furia di correre? Corre! Stop! Lo sai quanto tempo è ormai, Maria? E sai anche quanto durerà ancora? Devo andare! Hai freddo, Maria? Però sei calda, tu! Che labbra calde hai? Calde! Un respiro caldo da puttana! Rischierai l'inferno per baciarle! Hai freddo? Quando si è freddi non c'è più freddo! Con la rugiada del mattino non avrai più freddo! Nooo! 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 Niente! Nooo! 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 Nonoo! Mamma! no non no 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 non a a a a a a Non, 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 non Grazie a tutti.